Il comune di Celle San Vito, il più piccolo della Puglia, con i suoi quasi 150 abitanti, conferirà la cittadinanza onoraria Celler & Melfi, il bambino canadese nato il 21 dicembre scorso, al quale i genitori Josh Melfi e Marcenil Abram hanno dato il nome del comune foggiano per ricordare il paese in cui nacque il bisnonno paterno e che visitarono nel 2014. Il bisnonno del piccolo Celle si chiamava Leonardo Melfi e nacque a Celle San Vito il 10 marzo del 1933. Si sposò nel 1957 con Lucia Patierno, nata invece a Castelluccio Valmaggiore nel 1938. Un anno dopo il matrimonio, Leonardo e Lucia si trasferirono in Canada, a Brentford, nel sud dell'Ontario, a circa 50 chilometri da Brentford, nella città di Hamilton. Il 21 dicembre scorso è nato il piccolo protagonista di questa storia. I genitori del bambino stanno assieme da circa 10 anni e si sono sposati nel 2018. Le fedi sono state comprate a Castelluccio Valmaggiore, comune confinante con quello di Celle San Vito. Una notizia tanto inaspettata quanto curiosa e gradita, dice in una nota la sindaca di Celle San Vito, Palma Maria Giannini. A dicembre, in occasione del primo compleanno, provvederemo a consegnare la cittadinanza onoraria al piccolo Celle, un evento che mi riempie di gioia e di orgoglio, ha detto la prima cittadina del comune foggiano. Grazie. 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 Grazie.